Se il salotto ti ha annoiato Qui ci vuole gran fular Gran fular Bassetti Se la festa è un po' spentina Qui ci vuole gran fular Bassetti Se il tuo cane è un po' viziato Qui ci vuole gran fular Gran fular Bassetti L'idea più nuova per arredare, rinnovare, proteggere e far felice tutta la casa Gran fular è solo Bassetti